Come ben sai, spesso il mio mondo è governato da dubbi, indecisioni ed insicurezze, ma con te ho trovato con naturalezza quello che ho voluto da sempre. Chi l'avrebbe mai detto 4 anni e mezzo fa che ci saremmo trovati qui? Io ho superato di gran lunga tutte le mie aspettative di felicità. Non so se te l'ho mai detto, ma per me sei, oltre che il mio primo punto di riferimento, un compagno di risate e avventure, un grande insegnante di vita. Voglio dirti grazie, Andrea, di farmi sentire una donna forte, bella, fiera di sé e fiera del proprio compagno. Grazie per farmi sentire sempre così fortunata e di aver fatto sì che incominciasse il periodo più emozionante della mia vita. Sento spesso dire che il matrimonio dopo i figli è una formalità, quasi un passo necessario per tutelare i bambini. Io non gli ho dato assolutamente questo significato, ma ho scelto di sposarti per fare un passo avanti ulteriore nella nostra relazione e nella nostra idea di famiglia. Ho scelto di sposarti perché sono orgoglioso di te come persona, come compagna e come mamma soprattutto. Ho scelto di sposarti perché la tua presenza al mio fianco mi rende felice, mi rasserena e mi completa. Ho scelto di sposarti perché sei la complice perfetta e ideale per ogni giorno che c'è da vivere e perché sei la mamma migliore che potessi scegliere per nostro figlio. Ti posso promettere che non vedo l'ora di vivere questo futuro che ci aspetta insieme a te e Tommy. E ti prometto che mi impegnerò a avere cura di voi, che siete i miei beni più preziosi e che fate brillare tutte le mie giornate. Ti prometto che qualsiasi cosa succeda riuscirò a farti notare il lato positivo delle cose e ti prometto di prendermi cura di te, di Tommy e degli altri figli che la vita vorrà darci. Voglio farti affrontare ogni giorno nuovo col sorriso, domani e tutti i giorni che verranno. Ti amo.